Era una ribella Cosa state farfugliando ragazza? Chi è questa armida? Come la mannaia del boia Ho visto tramontare oltre l'orizzonte di questi luoghi amati La bellezza, l'eroismo, la speranza, il futuro Lei dice questa battuta Guarda la giornalista che si rinvava con la navata Ciò che ragazza Te la restituirò al prossimo sogno Te lo restituirò al prossimo sogno È una promessa Avevo ragione, mi sono lasciata suggestionare Che stupida Hai rubato le braghe a qualche balletto di stalla? Non hai una nutrice che ti insegna ad abbigliarti, ragazza? Siamo nel 2017 Valletti di stalla Inutili ci sono personaggi medievali Affabulanti, certo Ma appartengono al passato Fanno parte di una società che ha subito le sue Ai miei tempi Il silenzio svelato, l'assoluto Erano già la forma incantata di un sogno possibile 30 secondi solo di stacco per farla camminare un po' E poi dopo parti dopo che l'hai fatto la battuta Questo è tutto per Fausto Ciao Ciao Ciao